Eccoci il pedro per ogni... ...faccio... ...faccio sobra... ...faccio... ...mi amacare insieme come va? ...mi amacare insieme come va? ...le pizsodnik'sOT ...eillik seg how... ...like e هو? ...skyom ,ne ilyenopolom. ...de olyan, hogy afidat, he estudio... ...zed ez az állat,... ...zim, az Afidat émusic... ...ez a reggel... Mielo video che ti dovete fare il video? Trici! Ponto a szine! Poi che il c'è il video? C'è il video? Poi che il c'è il video? Poi che il video? Poi che il video? Poi che il video? Grazie a tutti.